Signore, è stata una svista, abbi un occhio di riguardo per il tuo chitarrista. Salve a tutti, sono molto felice di riessere qui, Musicultura 2013, visto che il Musicultura 2011 ha chiuso il ciclo di autopromozione del mio primo disco e il 2013 apre quindi un nuovo ciclo, perché presenterò 3 brani del mio nuovo disco che uscirà verso la fine di quest'anno ed è quindi come l'altra volta una grande occasione per farmi conoscere, per conoscere altri artisti e per cominciare a testare che effetto fanno questi nuovi pezzi sul pubblico. E quindi, che dire, sono molto felice di essere qua e anche giustamente emozionato. Ma potevano avvisarmi che quello era il tempo mio, almeno un minimo preavviso. Così non vale all'improvviso. Dovevo fare una telefonata, finire una canzone già iniziata, poi dei viaggi. Ma in questi casi come funziona? Avevo già prenotato. Chi rimborsa l'aereo? Il mio ultimo fiato. E non ci credo che muoio io e voi restate di là a guardare le partite, i film e il telegiornale e le vostre donne a farvi bene da mangiare e a fare i conti dei conti che non vi torneranno mai. Voglio vedere un tramonto ancora e fare pace con 6 persone. Voglio incontrare le donne amate, cantare a ognuna una mia canzone e farci una foto prima di andare per ricordare. E al cane adesso chi glielo spiega e chi gli porta da mangiare. Comunque occhio che troppa carne gli può far male, ma non si può morire in un secondo, servono almeno 3 secoli e mezzogiorno per abituarsi un po' all'idea e servono almeno 3 gocce di sonno per tornare a rifluire alla marea. Dicevo non voglio avere rimpianti e invece alla lista dei miei contatti mancano almeno 2 chiarimenti, 3 vaffanculo fuori dai denti e un ti amo ancora di più. È il mio romanzo, il mio grande sogno, iniziato a 17 anni e un giorno. Non l'ho finito, non l'ho più scritto, sta nella lista dei miei rimpianti. Non l'ho finito mai più. E mentre muoio che cosa fate? In discoteca o a casa state? Ma non può essere che son morto, domani avevo un appuntamento e ieri pure se ci ripenso ma ho rimandato pensando a tempo. Questa signora non bussa mica, mi piomba addosso senza avvisare, arriva senza presentazioni, hai voglia a chiederle di aspettare, a dire aspetta un minuto ancora che ho delle cose da sistemare. È un'impulsiva, se arriva arriva, è una che non ci puoi trattare. Yeah! Tutto sommato mi sento allegro, sommando azioni buone e cattive, sorrido, mi sento leggero. Intorno a gente che canta e ride. Ci si rivede, non so quando, ma svegliatevi mentre dormo. Recupero tutto il sonno perso. O sarò in gran forma al mio ritorno. Sono contento, non lo nascondo. Da qualche parte ci si rivede. Ma non piangete che piango anch'io. Sono emotivo già di mio. Grazie.